Sei tu Marizza, vero? Sì La figlia della diva, della vedette Sì, ma non concedo autografi e non so niente di pochino No, ferma, ferma, non sono qui per un autografo Voglio solo che lasci in pace di Vico, ok? Ma tu chi sei, Superman che corre qui a difenderla Ti manca il mantello, però Io ti ho avvisata No, perfetto, siamo passati alle minacce